C'era una volta una barchetta di carta che voleva conoscere il mondo. Mi piacerebbe vedere il mare. Una nuvola che passava di lì si fermò a fare un poco di pioggia e la barchetta partì felice, scivolando su quel rivolo d'acqua. Scendendo dal monte, un poco più a valle, una mucca tranquilla brucava l'erbetta. Vado al mare, vuoi venire con me? Eccolo il mare, un verde mare d'erba, un calmo prato fresco, disse la mucca. Ma no, il mare è azzurro. La barchetta scendeva lenta quando sentì fischiare un uccello e alzando lo sguardo lo vide volare nel cielo, là in alto. Da lassù vede il mare? È questo il mare, azzurro e pieno di nuvole bianche, disse l'uccello. Poi volò via, tornando a cantare. Caro uccellino, ti sbagli anche tu. Fermo sulla riva, un albero, vedendo arrivare la barchetta, le disse: Dove vai così di fretta? Vado al mare, vieni con me. Fossi matto, io sto con le radici ben piantato nella terra. Non vado all'avventura, non è saggio. Con le ali dipinte con i colori del sole, sulla sponda bagnata dall'acqua, si era posata a bere una farfalla. Vado al mare, ci vieni anche tu? No, forse, anzi, sì, mi ci porti? E la farfalla volò dalla sponda alla vela di carta. Evviva! Si parte! Ed incontrarono un fiore che aveva un profumo intenso. E la farfalla pensò: Ecco il fiore che ho sempre sognato. Ciao barca, io mi fermo qui. Al mare non ci vengo più. La barca stette un po' girando in un mulinello, a guardare la farfalla e il fiore innamorati. Poi prese la corrente e proseguì il suo viaggio. A un certo punto si sentì una voce: Eccolo il mare! E io sono un pesciolino. Cara barchetta, sei arrivata ora e ti puoi fermare. La barca, felice e stanca, si lasciò cullare dalle placide onde e al canto di una ninna nanna s'addormentò e cominciò a sognare.